Ciao a tutti, sono qui con degli amici, ci siamo trovati per un'occasione particolare perché vi devono chiedere di fare una cosa, una semplicissima cosa che però per loro è molto importante sono gli H81 Wheelchair Rugby di Vicenza, i Four Cats, eccoli qui Dobbiamo partecipare ad un contest, il contest si chiama Mi piace di cuore Nella pagina Facebook del Mi piace di cuore ci sono 20 progetti che partecipano a questo concorso Il progetto che prende più mi piace vincerà il contest Il premio messo in paglio ci permetterà di prendere nuove attrezzature, una nuova carrossina Per realizzare questo sogno abbiamo bisogno dell'aiuto di tutti perché dobbiamo prendere moltissimi like Cusodici Scusiamo di mettere solo il like, il pollicino mettete solo quelli perché non vengono conteggiati altri segni Quindi niente faccine, niente cuoricine, ma solo il pollicione altro Quindi niente cuoricini Niente cuoricini Niente faccine Solo pollicioni Solo pollici E tante condivisioni E tante condivisioni Per mettere i like al nostro progetto bisogna entrare sulla pagina Facebook di Mi piace di cuore Cercare i 20 progetti in gara e cliccare sul nostro progetto che è quello dell'H81 insieme a Vicenza Perfetto Una volta fatto questo ci avrete dato una mano Condividete con tutti i vostri amici Fate sì che diventi virale Così riusciremo ad acquistare nuove carrozzine per i nuovi atleti E faremo il nostro meglio per vincere sempre di più Fantastici Ovviamente riporteremo su questo post le modalità Leggete con attenzione Perché a volte si è un po' distratti sul web E si rischia di non leggere bene Molti metteranno magari mi piace a questo video Però a noi interessano Mi piace su questo video Ma mi piace sul post Quindi fate come vi ha detto Nicola Come vi ha detto Lucio Fuso e tutti gli altri ragazzi del Witcher Rugby di Vicenza H81 4 Cats Com'è l'urlo? 4 gatti! No, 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 no Camminiamo lungo strade Verso nuove direzioni Ogni giorno scelte da fare Diverse le soluzioni C'è chi va col passo lento Del camminatore pensando C'è chi si ferma sull'uscio Come il cacciatore fischiando Tu brilla sempre come una stella E non ti dimenticare Che anche ho bisogno di te E di sogno Bisogno del tuo brillare Perché siamo una sola famiglia L'intuito, la meraviglia Acqua che nutre la terra A volte siamo pace A volte siamo guerra Aria A volte mi cacciatore fischiando il Paradisi A volte siamoкие A volte siamo affinati A volte si è timore A volte siamo fredda A volte siamoedsiębiori A volte siamoilingi A volte siamo fredda A volte siamo difredditi A volte siamo fredda A volte siamo fredda A volte siamo fredda A volte siamo fredda Grazie a tutti